La salita dei mercati azionari nel lungo periodo è legata alla crescita degli utili, che a loro volta sono legati alla crescita del PIL. Più cresce il PIL, meglio va la borsa. Non è certo un caso che year to date il FTSE MIB faccia peggio del DAX e non è certo un caso che la salita inesorabile dell'indice Standard & Poor's 500 rifletta la corsa dell'economia americana, dove da un lato il pragmatismo politico e dall'altro la capacità di innovare delle imprese hanno creato un mix vincente. Generalmente i mercati finanziari azionari si comportano meglio rispetto all'andamento dell'economia reale, ovvero del PIL, tranne in rari casi. Ad esempio, tra il 2009 e il 2019, a fronte di un PIL americano cresciuto di appena il 50%, il mercato azionario ha realizzato una performance superiore al 250% e tale differenza è spiegabile solo in parte dalla crisi finanziaria del 2008. Questa estrema dicotomia tra economia reale, ovvero PIL, e performance dei mercati azionari è stata particolarmente evidente negli ultimi 11 anni, dove gli utili americani sono cresciuti in misura decisamente superiore rispetto alla crescita del PIL, e questo non solo grazie alla crescita delle vendite, ma soprattutto grazie al fatto che i margini sono cresciuti in modo esponenziale. Ma come sono riusciti gli Stati Uniti a fare tutto questo? Semplice, si sono reinventati. Il peso del settore finanziario sull'indice azionario è diminuito sempre di più nel corso del tempo a causa della continua discesa di utili, margini, alla crescente disintermediazione, al progressivo minore utilizzo della forza lavoro, così come il peso delle società legate all'energia, materie prime e semilavorati è diminuito sia sull'economia reale sia sugli indici azionari. Per contro, il peso della tecnologia capeggiata dalle FANG è aumentato sempre di più nel corso del tempo, sia sull'economia reale sia sull'indice azionario, e questo grazie al sempre maggior utilizzo della forza lavoro, alla salita costante di margini e utili. La crescita esponenziale del growth a scapito del value a cui abbiamo assistito negli ultimi 10 anni ha quindi basi solide, ed è normale e fisiologico che oggi il growth appaia estremamente caro rispetto al value. Tutti noi oggi ci stupiamo che i margini delle imprese americane siano prossimi ai massimi storici, intorno al 20%, a fronte di un PIL che cresce poco sotto il suo potenziale di lungo periodo, ed è fisiologico naturale chiedersi quando i margini torneranno alla loro media di lungo periodo, ovvero da questi livelli attuali intorno al 20% scenderanno intorno al 12%. La realtà è che non è detto che questo succeda, tranne il caso di una grave e prolungata recessione. Come appena evidenziato, oggi il peso della tecnologia nell'indice azionario è almeno 3 volte superiore rispetto a quello dell'energy, e questo non era affatto vero 10 anni fa. I margini delle imprese tecnologiche sono di almeno 20% superiori rispetto ai margini delle imprese legate ai business tradizionali, per cui il progressivo aumento dei margini medi dell'indice Standard & Poor's 500 non è legato esclusivamente all'andamento dell'economia reale, ovvero al PIL, ma è legato a un cambiamento davvero marcato nella sua composizione, che in Europa non si è verificato, o magari non si è ancora verificato. La domanda che più mi sono sentita porre in queste ultime settimane è se sia meglio comprare un growth estremamente caro o un value sottovalutato per realizzare una performance vincente. La risposta è più complessa, perché la performance di queste due strategie è legata a fattori completamente diversi. La strategia growth è legata al PIL nominale, a business innovativi dove i margini sono molto elevati, superiori a 3-4 volte la media di mercato, e soprattutto è decorrelata dal ciclo economico, quindi è in grado di garantire la stabilità dei margini anche in fase di contrazione della crescita. La strategia value è legata al PIL nominale, a business tradizionali dove i margini sono bassi, e soprattutto è correlata positivamente al ciclo economico, quindi non è in grado di garantire la stabilità dei margini nelle fasi di contrazione della crescita economica. La risposta quindi è che è impensabile avere i vantaggi del growth ai prezzi del value.
Questo non significa che il value non possa mai sovraperformare il growth. Come abbiamo visto nelle ultime settimane, le notizie relative all'approvazione dei vaccini anti-Covid che hanno rasserenato gli animi di tutti noi, in questa situazione il value si è comportato molto bene. Peraltro, dopo aver accumulato una sottoperformance negli ultimi 10 anni, risulta essere ancora molto cheap. In questa specifica situazione dove assistiamo alla riapertura di città tristemente vuote e dove siamo molto vicini ormai a una vaccinazione di massa grazie ai vaccini anti-Covid, il value ne trarrà certamente vantaggio, ma tra 6 mesi il vaccino non sarà più un tema dominante sui mercati. Allora gli investitori si concentreranno sugli effetti che questa pandemia ha avuto sull'economia e a quel punto vorranno restare investiti soprattutto sulle società più growth, dove i margini sono stabili e più elevati rispetto alla media di mercato, e scarteranno le società che sono rimaste in piedi solo grazie alle politiche estremamente espansive delle banche centrali e alle loro decisioni di mantenere i tassi bassi per molto tempo. Un altro tema legato alla ripresa post-Covid è quello dell'inflazione. Il mercato ha creduto molto nella ripresa dell'inflazione da metà marzo ad oggi e le obbligazioni inflation linked hanno sovraperformato in misura significativa il tasso fisso. Le aspettative di inflazione a 5 anni in US sono passate da metà marzo 0,25% a oggi dicembre a 1,85%, a fronte di un tasso nominale sostanzialmente immobile, deciso dalla Fed, quindi grazie alle azioni della Fed. In Europa la ripresa delle aspettative di inflazione è stata meno marcata e meno marcato è stato anche il recupero degli indici azionari. Ad esempio in Germania le aspettative di inflazione a 5 anni sono passate da 0,05 a metà marzo a 0,7% oggi, a fronte di un tasso nominale pari a meno 0,8% e quindi un tasso reale di meno 1,5%. Questo testimonia come i tassi di interesse oggi appaiano sempre meno legati all'economia reale, al PIL, quanto molto legati alle politiche monetarie decise dalle banche centrali. Ora, è opportuno oggi essere aggressivi o comunque avere un'esposizione particolarmente significativa sull'inflazione? Probabilmente oggi risulta un po' tardi avere un'esposizione aggressiva su questo tema. Avere un sovrappeso significativo sull'inflazione americana significa ipotizzare che questa variabile torni stabilmente sopra il 2%, ovvero sopra la media degli ultimi anni. Inoltre, riflettiamo sul fatto che l'andamento delle aspettative di inflazione è estremamente correlato all'andamento dei mercati azionari. Di conseguenza, decidere di mantenere nello stesso portafoglio un elevato peso azionario e un elevato peso sul tema dell'inflazione vanificherebbe l'effetto della diversificazione. Alla luce di queste considerazioni in termini di strategia di investimento, sulla componente obbligazionaria riteniamo meno interessante il tasso fisso dei paesi core europei e le obbligazioni legate all'inflazione. Stiamo tatticamente mantenendo e laddove possibile incrementando le posizioni sui periferici, soprattutto italiani, supportati dal PEP, e stiamo guardando altrove, in particolare al tema asiatico, attraverso le obbligazioni cinesi e coreane. Il tema asiatico è molto popolare sui mercati azionari, molto meno sui mercati del reddito fisso e valutario, dove, per motivo per cui ci potrebbe essere spazio per l'apprezzamento. Sulla componente azionaria riteniamo interessante tatticamente, in modo molto selettivo, incrementare il peso sui settori più ciclici, in particolare quelli legati alla componentistica per la produzione industriale, ovvero a servizio dei settori dell'auto, dell'edilizia e dell'energia a livello globale, ma manteniamo la nostra principale esposizione sui settori più grow, quindi tecnologia, biotecnologia medicale, eccetera, puntando sui leaders a livello globale. E manteniamo la nostra diversificazione geografica puntando sul nord Europa. Io vi ringrazio molto dell'ascolto che mi avete dedicato quest'anno, vi auguro serene e rigeneranti feste con le vostre famiglie e vi aspetto nel 2021.